albero da te ho preso il dolore selvaggio quei lamenti nell'aria nel fiume fuggono gli animali dai tuoi rami rifugio suoni assortanti di scimmie e araras il tronco annerito dal fuoco cade il pradipo si muove lento silenzioso la riranga e il tamandua orecchio attento ad ogni rumore gli alberi raccontano la loro storia la loro vita quando è sommersa nelle acque fra i pesci che si incontrono dei loro frutti già nel tramonto si alzano i suoni gridano gli uccelli stortiti negli alberi i jaburus i mucucus gli inambu nel sottobosco il vento è fermo indietro nel tempo i colori vibranti pubescenti gonfi d'acqua oggi è giallo il colore verde all'origine ossa pezzi di legno migliaia di insetti si accende un fuoco che appaglia a cieca chi può togliere questa freccia senza punta dove possiamo deporre questo male in tutti i luoghi della terra suoni interferiscono ricordi di morti il cielo che oggi ti accompagna è senza stelle il viso del dolore può scomparire le vibrazioni rendono fertile all'aria rimbomba il tuono i fulmini folgoranti tutto arte pioggia di fiori manga pascaio onde di brezza gli alberi giganti della foresta conoscono una lingua di fuoco che li distrugge prima vicino al grande fiume apparivano i serpenti boicininga cipogias coccodrilli il giaguaro lince giallo marrone i rami pieni di pappagalli iguana irana bradipo giapputi tartaruga nel pantano il caititu cinghiale pelo castano le grida delle scimmie urlatrici le voci di migliaia di uccelli la memoria si delinea si forma sono onde la selva convive con il fuoco tutto vola foglie uccelli farfalle foglie colore luce sulla cima degli alberi gli occhi neri il potere del condor tanato cappiano piccolo nido di uccelli la sua casa quel palpitare dentro dei rami sono le sue ali niente impedisce la foresta continua a cadere le grida le guerre i morti una voragine un'aura di fumo niente respira prezioso uccello vivo e canoro accende un mondo di visioni con il suo canto frutti rari non apriteli per maturare anima della foresta prendi possesso dell'universo alberi mostrate le vostre viscere il vostro corpo i germogli di granuli verdi le vostre radici oblunghe foglie con nervature e vene i vostri animaletti le danze dei colibri zeichirino attraversa il paese delle ombre si comincia a sentire il vento tra le foglie si confonde con le altre voci capepa che nasce all'acqua sente le sue foglie lambite dal fuoco si deforma tutta ferita e gonfia respira è ancora qui la vita ancora un poco continua respira non fermarti respira respira continua è ancora qui l'inizio della vita grazie grazie a tutti grazie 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 grazie